paradiso canto ventisesimo canto ventisesimo nel quale l'autore ne confortase guidare lo ineffabile amore e dove trova damo il nostro primo padre e dove trova damo e dove trova damo il nostro primo padre dicente a lui il tempo della sua felicità de e infelicità de mentre io dubbiava per lo mentre io dubbiava per lo viso spento mentre io dubbiava per lo viso spento della fulgida fiamma che lo spense uscì un spiro che mi fece attento dicendo intanto che tutti risenze della vista che ha in me consunta bene che ragionando la compense bene che bene bene che ragionando la compense comincia dunque e di dove si appunta l'anima tua e fa ragion che sia la vista in te smarrita e non defunta perché la donna che per questa dia ragion ti conduce ha nello sguardo la virtù che be la manda anania io dissi al suo piacere e tosto e tardo vegna remedio agli occhi che fuor porte quando ella entrò col fuoco on dio semprardo lo ben che fa contenta questa corte alfa e o e di quanta scrittura mi legge amore o lievemente o forte quella medesma voce che paura tolta ma vea del subito barbaglio di ragionare ancor mi mise in cura e disse certo a più angusto vaglio ti conviene schiarar dice il convienti chi drizzò l'arco tuo a tal berzaglio e io per filosofici argomenti e per autorità che qui ci scende cotale amor conviene che mesi imprenti che il bene in quanto ben come si intende così accende amore e tanto maggio quanto più di bontà di in sé comprende dunque all'essenza ov'è tanto avvantaggio che ciascun ben che fuor di lei si trova altro non è con l'ume di suo raggio più che in altra conviene di ciascun che si muova la mente amando di ciascun che cerne il vero in che si fonda questa prova tal vero all'intelletto mio sterne colui che mi dimostra il primo amore di tutte le sostanze esempi terne sterne la voce del verace autore che dice a moise di sé parlando io ti farò vedere ogni valore sternilmi tu ancora incominciando l'alto pecronio sternilmi sternilmi tu ancora incominciando l'alto pecronio incominciando l'altro incominciando l'altro incominciando l'alto preconio che grida l'arcano di qui laggiù sovra ogni altro che grida l'arcano di qui laggiù sovra ogni altro bando e io di e io di per intelletto umano e per autorità e a lui concorde i tuoi amori a dio guarda il soprano ma di ancora se tu senti altre corde tirarti verso lui sicché tu suone con quanti denti questo morti morde non fu latente la santa intenzione dell'aguglia di cristo anzi mi accorsi dove volea menar mia professione però ricominciai tutti quei morsi che possono farlo corvolgere a dio alla mia caritate son concorsi che l'essere del mondo e l'essere mio la morte che il sostenne perché io viva e quel che spera ogni fedelco mio con la predetta conoscenza viva tratto manno del mar dell'amor torto e del diritto ma un posto alla riva le fronde onde si infronda tutto l'orto dell'ortolano eterno a mio cotanto quanto da lui all'or di bene porto siccome io tacqui un dolcissimo canto risanò per lo cielo e la mia donna diceva con gli altri santo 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 e come all'uomo acuto si disonna per lo spirito visivo che ricorre allo splendor che va di gonna in gonna e lo svegliato a ciò che vede abborre si nescia e la subita vigilia finché la stimativa non soccorre così degli occhi miei ogni equisquiglia fu cobbiatrice coraggio di suoi che rifulgea da più di mille miglia onde mei che dinanzi vidi poi e quasi stupefatto domandai d'un quarto lume che io vidi tra noi e la mia donna dentro da quei rai vagheggia il suo fattore l'anima prima che la prima virtù creasse mai come la fronda che flette la cima nel transito del vento e poi si leva per la propria virtù che la sublima fecio intanto in quant'ella diceva stupendo e poi mi rifece sicuro un disio di parlare ond'io ardeva e cominciai o pomo che maturo solo prodotti fosti o pomo che maturo solo prodotto fosti o padre antico a cui ciascuna sposa e figlia è nuro a cui ciascuna sposa e figlia è nuro divoto quanto posso a te supplico perché mi parli tu vedi mia voglia e per udirti tosto non la dico talvolta un animal coverto broglia si che l'affetto convien che si paia per lo seguire che faccia lui la invoglia e similmente l'anima primaia mi facea trasparer per la coverta quant'ella con piacermi venia gra quant'ella con piacermi venia gaia indi ispirò senza essermi proferta da te la voglia tua discerno meglio che tu qualunque cosa ti è più certa perché io la veggio nel verace speglio che fa di sé pareglio alle altre cose e nulla face lui di sé pareglio tu voglio dir quant'è che Dio mi puose nell'eccelso giardino dove costei a così lunga scala ti dispuose e quanto fu diletto e quanto fu diletto agli occhi miei e la propria cagion del grande sdegno ed idioma lo accusai e che fei or figlio al mio non il gustar del legno fu per sé la cagion di tanto essilio ma solamente il trapassar del segno quindi onde mosse tua donna Virgilio quattro miglia trecento e due volumi di sol desiderai questo concilio e vidi lui tornare a tutti i lumi della sua strada novecentotrenta fiate mentre ch'io in terra fumi mentre ch'io in terra fumi la lingua ch'io parlai fu tutta spenta innanzi che all'opera inconsumabile fosse la gente di ne brotta attenta che nullo effetto mai razionabile per lo piacere uman che rinovella seguendo il cielo sempre fu durabile opera naturale con favella ma così o così natura lascia puoi fare a voi secondo che va bella pria chi scendesse all'infernale ambascia pria chi scendesse all'infernale ambascia i s'appellava in terra il sommo bene onde viene la letizia che mi fascia e el si chiamò poi e ciò convene che l'uso di mortale è come fronda e ramo che se va e altra vene nel monte che si leva più dall'onda fu io con vita pura e disonesta dalla primora a quella che seconda come il sol muta quadra l'ora sesta ok ciao grazie